Il Catania torna da Melfi a testa bassa portando a casa un pareggio ottenuto in extremis contro una squadra certamente alla portata dei rossazzurri E Max Barisic nel finale a siglare il gol che vale un punto colmo di rimpianti Per questo il giovane attaccante non può che essere eccitato tra i segni più di questa gara Barisic sigla infatti una rete di pregevole fattura girando bene di testa da posizione defilata E impedendo alla squadra il disastro di una sconfitta che avrebbe avuto risvolti clamorosi Il gol arriva a conclusione di una splendida azione innescata dal nuovo acquisto Mazzarani che merita il segno più Al fantasista rossazzurro basta poco per essere decisivo in questo Catania Entra pochi minuti dalla fine e dà l'impressione di poter rendere pericoloso ogni pallone toccato Proprio da un suo magnifico stop a seguire viene innescata l'azione che porta al pareggio rossazzurro Segno meno invece per Caetano Khalil Rigoli decide di lanciarlo titolare preferendolo a un appannato Palucci nel ruolo di punta centrale Ma anche stavolta il brasiliano delude regalando solo qualche inconcludente spunto Khalil così conclude il match senza rendersi mai veramente pericoloso Segno meno infine per Andrea Russotto Non basta l'assist regalata a Barisic in occasione del pari a regalargli la sufficienza Il fantasista Etneo è ancora ben lontano dal devastante numero 10 conosciuto l'anno scorso Specialmente nel finale di stagione Grazie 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 Grazie